Sono qui per ricordarvi che votare è molto semplice. Comunque io ho il PD, non lo voto! Sicuro, sicuro? Certo che sono sicuro! Vinci chi? Vinci Salvini! Potete fare una croce sul simbolo, naturalmente, di Forza Italia. Sicuro, sicuro? Molti italiani pensano che votare sia inutile, perché tanti politici sono tutti uguali, perché tanto rubano tutti, perché tanto non può cambiare niente. Sicuro, sicuro? Più mi piace metti ai post sulla mia pagina Facebook e più veloce sei, più punti accumuli. Sicuro, sicuro? E non ci sarà alcuna possibilità di contestazione del vostro voto. Sicuro, sicuro? Quale simbolo? Fratelli d'Italia. Sicuro, sicuro? Ci incontriamo. Ci incontriamo. Magari tu preferiresti qualcos'altro, però ci incontriamo. Se vinci Salvini, vinci Salvini. Sicuro, sicuro? Perché siamo stati onesti, competenti, capaci. Sicuro, sicuro? E naturalmente, fattelo barrare da tutti quelli che conoscete. Pensaci, dai. Ma non è che sei il mio cielo!